se può se gli fa i versi era pure più fastidio si intepisce pure più tepe noi voglio ricasca ecco la cacazca ecco la noi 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 è meglio che tu ero che tre, io fai doing, non ci fai destra doing, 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 doing doing, doing, doing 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 meow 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 Lillina sei stufata fa finta le stufasse fai finta fai finta ecco un altro Eccolo un altro Oh Lilli che sei? Non diavolo Dai Dai Topolino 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 Alla prossima. Non è mica tonta come Beck di sotto Che l'occhietto è sempre aperto Dai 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 Come gli attaccati di questo là Finito? Finito Gioco Lilli? Buonanotte Lillina Buonanotte Lillina